Ben ritrovati amici di Radio Rossonero, ben ritrovati qui sulla radio lunedì 14 ottobre del 2024, ben ritrovati a tutti nell'editoriale che mi apre la settimana come al solito, una settimana che ci condurrà finalmente a uscire dalla sosta nazionale e a tornare a giocare con il Milan in campionato e in Champions League. Come al solito l'invito è quello di iscriversi al canale, mettere un like, ma oggi lo faccio in maniera più convinta, tra virgolette, del solito, anche se so che magari sarà un editoriale magari un pochino meno visto che, come detto, siamo in sosta nazionali, però insomma, ai fedelissimi, diciamo così, ci tengo a fare un discorso un pochino diverso che probabilmente continuerò a rifare anche nelle prossime settimane, ovvero quello di, tra virgolette, darci una mano, nel senso un po' di passaparola, un'iscrizione in più al canale, un amico iscritto in più, un like in più, sono tutti gesti semplici e anche gratuiti per certi versi, anzi senza per certi versi, sono gesti gratuiti che ci possono fare molto comodo. Non sembra, sembra di chiedere veramente un qualcosa di superfluo, ma in realtà è qualcosa di molto importante. Quindi se avete la bontà, la voglia di iscrivervi, grazie. Se avete la bontà di mettere un like, grazie. Se avete la voglia di fare un po' di passaparola, grazie. Poi insomma noi ci mettiamo quello che abbiamo, che sappiamo, che conosciamo, che possiamo dare. Le nostre idee possono essere giuste, sbagliate, quelle che sono, insomma. Poi insomma, ognuno fa riferimento a chi gli piace di più, che chi pensa che possa essere un pochino più veritiero, un pochino meno, insomma. Ognuno fa. È ancora più semplice il telecomando, cioè non si clicca nemmeno, non c'è nemmeno bisogno. Quindi per quelli che lo faranno, grazie davvero. Per davvero. Vado avanti, o meglio inizio questo editoriale, che è un editoriale un po' di mezzo, visto che non c'è calcio giocato, ma facciamo un po' il punto della situazione. All in parlerò del mister, in realtà della situazione attuale, con un allenatore ormai chiamato a dimostrare quello che può realmente dare al Milan. E il Milan e noi tutti dobbiamo iniziare a chiedere risultati, perché al Milan si viene misurati sui risultati, non su se si viene, diciamo così, fatto un percorso di crescita, un percorso coi giovani, un percorso di transizione rispetto alla scorsa guida tecnica. No, siamo al Milan, bisogna tornare a pensare, a ripensarci Milan a 360 gradi, tutti, anche noi che valutiamo, e siccome non siamo reduci da 10 anni di cosiddetta banterera, ma siamo reduci da secondi posti, scudetti, Champions League, a volte ben giocate, a volte no, ma comunque è un Milan non in ricostruzione, ma un Milan che sta cambiando pelle, quello sì, ma non un Milan disastrato. Bisogna anche chiedere risultati. Non l'abbiamo fatto a luglio, ad agosto, nemmeno forse a settembre, però arrivati a metà ottobre sì. E il mister credo che lo sappia, lo sappiamo un po' tutti. Questa è la parte di stagione dove o si resta attaccati al treno, un treno che già ci vede lontani 5 punti dal Napoli, ad esempio, e ci vede a 0 in Champions League, quindi o si resta attaccati al treno del campionato o della Champions League, o si inizia a rivalutare quello che sono altri tipi di obiettivi. E siccome questa squadra ha obiettivi che non possono essere azzerati quantomeno a ottobre-novembre, ma se per caso poi non ci arriverà all'obiettivo, lo si deve capire a febbraio, a marzo, aprile, non certo a ottobre-novembre come magari è stato negli ultimi campionati, l'ultimo soprattutto, ma anche 2 anni fa, insomma il Milan è iniziato a staccarsi già in dicembre. Bisogna restare attaccati al treno di vetta e a essere misurati sui risultati. Io non posso negare di vedere un Milan diverso, un Milan che prova a difendere in maniera diversa, un Milan che prova a giocare in maniera diversa. È innegabile, non direi una falsità, e ha bisogno di tempo, che non ha. Che sapevamo che non avrebbe avuto tempo il mister, lo sapevamo da giugno, da luglio. E chi ha fatto questa scelta forse doveva essere conscio del fatto che questo allenatore aveva bisogno, se voleva fare questo tipo di calcio, di giocatori diversi che non sono arrivati e di tempo che non può avere, perché siamo il Milan e bisognerebbe ricordarselo sempre che siamo il Milan. Non solo, ma adesso ne parliamo nel terzo punto, in quello che è frasi, silenzi, responsabilità. Che dire, io come detto abbiamo lasciato cartissima bianca, non carta bianca, abbiamo lasciato ampia libertà al mister, criticando sempre la scelta della tipologia dell'allenatore e non l'allenatore,
perché l'allenatore va misurato su quello che propone sul campo. Quello che possiamo dire sull'allenatore è quello che più o meno ci eravamo fatti un'idea, cioè un'idea di un allenatore che volesse giocare a calcio, che poteva iniziare a fare un coach diverso, che però aveva delle lacune che al Milan invece servivano, soprattutto a livello caratteriale. Un livello caratteriale che abbiamo visto anche nelle ultime partite, è innegabile, il Milan pecca di carattere, pecca nei giocatori, pecca nei dirigenti, e forse l'unico uomo forte che potevano mettere per ovviare a queste lacune, visto che tutti i giocatori non si possono cambiare, i dirigenti men che meno, poteva essere l'allenatore. Non è stato fatto, pace. Siamo al 13 ottobre, lo sappiamo, è stato un errore, probabilmente grande, che costerà forse qualcosa in stagione, però insomma siamo qui. E adesso o si resta attaccati o l'all-in non pagherà. Poi si potrebbe aprire il discorso nuovo allenatore, eccetera. Ma conosciamo questa società, conosciamo la reticenza al cambiamento su due piedi, conosciamo la difficoltà di analisi nel giudizio su un allenatore, conosciamo quello che è la difficoltà anche nel cambiare un determinato tipo di progetto, se si è fatto un determinato tipo di progetto. Non è nemmeno semplice andare a dire a un Allegri, a un Sarri, vieni, inizia a lavorare senza dargli magari la certezza di fare almeno 2 anni più 1, perché non sono allenatori di primo pelo, sono gente che comunque non si muove così tanto per. Capisco, possa essere una difficoltà, ma siamo il Milan, anche qui bisognerebbe ricordarselo, così come è stato fatto nello scorso mercato, perché sto iniziando a vedere i primi nomi di mercato che girano, centrocampisti, terzini, ovviamente quelle che sono le nostre mancanze, soprattutto a centrocampo. Lo sappiamo, il nostro centrocampo è corto e mal costruito, soprattutto per come si sta giocando adesso, un modo di giocare che difficilmente penso si possa tenere a lungo, perché è un modo di giocare dispendioso, che non ha grandi ricambi, che ci fa vivere le partite sempre su una sorta di filo del rasoio, perché sembra una squadra quasi nata per giocare come se stesse sempre giocando al 75esimo sotto 1-0, e non si gioca così. Non si gioca così, il margine di errore è veramente alto. Quindi bisognerà andare, credo il mister lo sappia perché l'ha detto più di una volta, verso un tipo diverso di calcio, meno dispendioso e meno rischioso di questo, che comunque ci ha fatto transitare in una fase migliore rispetto alle prime 3 partite, cosa che comunque non era così difficile, però adesso arriva il difficile, cioè poterlo applicare sul lungo periodo, perché le qualità dimostrate nel derby si possono dimostrare su 5 partite, 6 partite durante una stagione, perché tutti danno tutto e non sempre invece si può fare così, anzi non si può fare quasi mai così, lo sappiamo. Quindi dovremmo in teoria chiedere una mano al mercato, ma il mercato, come c'è scritto nel titolo, si è automesso con le spalle al muro. Cioè i problemi di lista e di liste, anzi, Serie A e Champions League, sono gli stessi che avevamo negli ultimi giorni di mercato. Non è cambiata, la rosa è sempre quella. Quindi se vuoi mettere un centrocampista che non sia italiano o vivaio Italia, quindi un giocatore straniero, devi tagliare qualcuno dalla lista. Così come se vuoi mettere un terzino devi tagliare qualcuno. E non puoi tagliare ad esempio Davide Calabria, perché Davide Calabria rientra in un altro discorso di liste, cioè un giocatore del tuo vivaio. Quindi se vuoi mettere il Thiago Santos della situazione, che prima comunque voglio vedere arrivare, poi ci credo, perché comunque costa parecchio, e è già speso in quel ruolo, male, ma è speso. Se vuoi mettere un altro tipo di giocatore, devi tenere in considerazione quelle che sono le caratteristiche delle tue liste, ovvero se metti un italiano non c'è grandi problemi. Se metti un giocatore ex del tuo vivaio non ci sono grandi problemi. Se metti un giocatore del vivaio Italia non ci sono grandi problemi. Se però inizi a mettere uno straniero non vivaio Italia, devi tagliare, devi per forza di cosa tagliare. Lo so che alcuni di voi taglierebbero volentieri Benasser, ma poi ragazzi la questione diventa sempre più complicata di così, non è ma sì, fa niente, lo taglio, perché poi un giocatore ti rimane in rosa, si allena, lo devi vendere,
così come magari ci sono giocatori che hai comprato, che devi tagliare, poi non riesci a schierare, come Jovic. Insomma, non è semplice gestire un gruppo, lo sappiamo. Non a caso ci sono i direttori sportivi, cosa che noi ovviamente ci guardiamo bene a che fare, dal mettere, però insomma, in teoria le altre squadre lo fanno. Poi, lo so, ogni tanto mi scrivete sotto, ma come ci sono squadre che non hanno i direttori sportivi? Ragazzi, non è vero, non è vero. Hanno al massimo dei direttori tecnici o tutt'al più dei direttori generali che masticano calcio. Siccome noi questa figura non ce l'abbiamo, noi non abbiamo Marotta, che con i pregi e i difetti, io non entro in altri discorsi, io sto parlando di una questione diversa. O il Galliani della situazione, ecco, restiamo su Adriano Galliani, che non era un direttore sportivo, ma era un amministratore di calcio, che comunque poteva cavarsela anche magari soltanto con un supporto di qualcuno che poteva masticare di calcio, non propriamente direttore sportivo, perché le veci del direttore sportivo, cioè quello che alza il telefono e chiama il giocatore, gestisce i rapporti con i media, gestisce i rapporti con l'allenatore, cioè il dirigente calcistico lo sapeva fare. Quindi, siccome noi non ce l'abbiamo questa figura e non abbiamo nemmeno l'amministratore delegato che mastica di calcio, andava messo un direttore sportivo, perché in altri luoghi dove non c'è, quantomeno c'è l'amministratore delegato, il direttore generale che masticano di calcio. Da noi non c'era, quindi andava messo un direttore sportivo. Non è stato messo, ne vediamo le conseguenze, anche con la gestione del gruppo, perché il gruppo si comporta così anche perché non c'è realmente un dirigente sportivo capace di gestire un gruppo, perché si chiama direttore sportivo, non a caso, non si chiama né uomo mercato né amministratore delegato, si chiama direttore sportivo. La nomina già dice quello che deve fare, dirigere la parte sportiva di una società, dirigere però. E questo a noi manca e lo vediamo sul campo con gli atteggiamenti dei giocatori che sono immaturi, punto, non si scappa, perché tu con il controllore o senza il controllore di turno il rigore al compagno non glielo porti via, non esiste, quindi bene mettere i puntini sulle i, perché uno, se è già professionista di suo, queste cose ad esempio non si dovrebbero vedere, ma come non si dovrebbe vedere un allenatore che se ti dice la prima volta che tira un altro, poi nell'intervallo non te lo deve ribadire, e soprattutto quando succede la seconda volta tu te ne infischi e lo fai lo stesso. E non c'è stato nemmeno nessuno dalla panchina che ha tirato 2 urlate al rigorista, in questo caso Ebram, per fargli cambiare l'idea, così come è successo per Teo nel primo tempo. Ma quello di Ebram, per paradosso, è ancora più grave se se ne sono davvero detti 2 nello spogliatoio all'intervallo. E questo fa capire probabilmente sia la mancanza di polso, sia quello che è in questo momento questa sorta di equilibrio molto sottile che c'è tra allenatori e gruppo, e tra gruppo e gruppo. Ognuno di voi può fidarsi di chi gli dice che tutto va bene tutto. Poi, con una certa regolarità, vediamo dei comportamenti, degli atteggiamenti, dei fatti e degli eventi veri, non eventi, eventi, che chi capisce mastica un pochino di più riesce a riconoscere. Eh, il, il confine tra va tutto bene, lo spogliatoio tiene, lo spogliatoio con l'allenatore tiene e non tiene è abbastanza sottile in questo momento. Quindi bisogna far sì che quantomeno i risultati ci diano una mano per rinsaldare questo equilibrio e renderlo un pochino più spesso. Però, come detto, insomma, i pastrocchi dello scorso mercato, quelli che ci hanno condotto ad avere un centrocampo così corto, un centrocampo che non riesce ad avere dei ricambi perché è stato costruito con 800 mezzali, con caratteristiche molto particolari che ma si sposano col gioco. Quindi una situazione un po' complicata anche a livello numerico, lo vedremo nel prossimo mercato come può essere risolta. Lo so, il nome che abbiamo in testa in gran parte di noi è quello di Samuele Ricci, ma Samuele Ricci non viene via gratis, visto che gioca al Torino e che soprattutto è ora titolare della nazionale, quindi mano al portafoglio. Lo si vorrà fare? Boh. Terza e quarta frase. Frasi, silenzi e responsabilità. Ho visto che si è tentato di sottolineare tanto le frasi del presidente Scaroni, quelle legate all'aumento del fatturato, ma che non è nulla se non viene accompagnato anche dalle vittorie sul campo e dal risultato sportivo. Ci siamo presi di quelli che, siccome l'hanno detto per 3-4 stagioni,
di quelli che non capivano nulla perché le cose importanti erano altre. Ora che lo dice il presidente è giusto sottolinearle, sì, ma era come era giusto sottolinearle mesi fa, quando qualcuno non le diceva, anzi si diceva al contrario. Le mettiamo agli atti le parole del presidente, ben vengano, che sono arrivate alla metà di ottobre del 2024, così come metto agli atti purtroppo le parole sullo stadio, che sono costate anche del lavoro diplomatico, perché comunque parlare di San Donato come se fosse una sorta di piano B implica comunque che dall'altra parte qualcuno se ne risenta, perché le parole sono state non solo quelle sul bilancio, ma anche sullo stadio. I silenzi purtroppo invece continuano da parte della dirigenza, perché al netto di qualche parola nei pre-partita dove è molto semplice parlare perché non c'è ancora l'evento, non c'è ancora la partita, quindi si può parlare con una certa libertà e soprattutto senza analizzare quello che è il campo. Non ci sono da inizio stagione, non c'è lo straccio di una parola, nessuno si assume le proprie responsabilità, perché andare nei post partita da parte di un dirigente vorrebbe dire ci metto la faccia e mi prendo le mie responsabilità se vado dopo una sconfitta. Purtroppo assistiamo, come stiamo assistendo da mesi, da anni, a comandano tutti, non comanda nessuno, o meglio comanda qualcuno che in realtà non vuole dimostrarlo, oppure vuole mandare davanti qualcuno perché così che se nel caso dovesse fallire viene bruciato quel qualcuno, in questo momento quel qualcuno è Zlatan Ibrahimovic, che ha comunque le sue responsabilità, ma che comunque ha delle responsabilità limitate come quelle di tutti. Fin quando non si uscirà da queste impasse, da questi giochi di chiaroscuro, di ombre, di luci, non si va da nessuna parte, perché si continua ancora insistentemente ad avere problemi di comunicazione. Non ultima la pagina di Gazzetta di questa settimana, dove il Milan non ha smentito niente, così come invece ad esempio aveva fatto su una questione molto simile con Rafa Leao un anno e mezzo fa, un gennaio 2003 se non ricordo male, quando a una prima pagina molto simile il Milan rispose su Twitter con una nota ufficiale. E in questo caso invece il Milan è stato silente, totalmente assente, anzi ha tentato di far probabilmente fatto filtrare la questione legata al fatto che si parlava con il giocatore, cosa doppiamente grave, visto che così sembra quasi che tu stia volendo bypassare il dirigente, in questo caso l'agente del giocatore. Quindi è la solita questione, purtroppo ci ritroviamo sempre a dire le solite cose e con la questione di Teo abbiamo visto che questo giochino inizia a essere smascherabile molto più facilmente che in passato e che tanti hanno masticato la foglia di questo giochino fatto con le responsabilità addossate sempre ai calciatori. Non che non le abbiano, ma sempre ai calciatori. È un giochino che viene smascherato ed è smascherabile ormai perché succede più spesso che in passato. L'abbiamo visto con Teo, l'abbiamo visto con Pier Calulu, che tanto felice di andar via non era, e si è capito. Così come è stato tentato di far passare per Tonali, per Leao, eccetera. Lo sappiamo, insomma. I giochini ormai sono smascherati. Chiudiamo con più Milan. È un invito a tutti noi, insomma, di essere più Milan, di volere bene al Milan, ma il Milan è quello dello stem, è il Milan in senso di identità, di quello che ci ha fatto diventare tifosi di questa società, di questi colori, non delle persone. Non sto facendo riferimento a nessuna persona in particolare, né nel bene né nel male, ma di volere un pochino più bene al Milan. Se voi pensate che il Milan in questo momento sia qualcosa di bello da tifare, da incentivare, che bisogna essere soddisfatti di com'è il Milan in questo momento, e quindi si è da un certo punto di vista non nella posizione di criticare quello che è il Milan attuale, libertà di farlo ed è lecito farlo, assolutamente. Io in questo Milan faccio un po' fatica a riconoscermi, come fa fatica gran parte del tifoso milanista, perché se andate in giro ovunque
parlate con un fratello, uno zio, un cugino, un amico, un conoscente, tifoso del Milan come voi, ci sono tanti tifosi del Milan che fanno proprio fatica a riconoscersi, è una questione proprio di identità che si fa difficoltà ad avere in questo momento sul Milan, è una questione che è anche un po' più spinosa che un giocatore comprato, un allenatore, un dirigente, è qualcosa di un pochino più profondo, questa sorta di smilanizzazione del Milan che è in atto da un po' di tempo e che se un tifoso del Milan vuole, può fermare, nel senso che rimane tifoso del Milan. Volere bene al Milan non vuol dire smettere di tifare il Milan e smettere di seguire il Milan, ma amarlo e seguirlo in maniera diversa rispetto a quello che si vuol far passare in questo momento. Cioè quello che abbiamo sempre fatto, cercando di far e lo so che è un discorso sembra vuoto e inutile, anche un po' aleatorio, non so nemmeno come farlo passare. So che probabilmente non riesco nemmeno a far passare quello che sto pensando in questo momento, quindi ognuno prenderà la cosa in maniera diversa, lo so. Faccio fatica a portarlo in parole quello che è il pensiero attuale. A me dispiace vedere il Milan così com'è in questo momento, un qualcosa di con poco peso, con poco sentimento, con qualcosa che non è Milan, è qualcosa che forse assomiglia più ad altre squadre, ma non al Milan. Ehm, Niente, no, mi fermo qui anche perché davvero non so, volevo dirlo questo di concetto, ma mi rendo conto che non riesco, quindi eh, va bene così. Ci rivediamo tra poco con Mattino Milan e con tutto il resto della nostra programmazione del lunedì. Grazie a tutti e alla prossima.